Pensa a studiare 1256 pagine di biochimica e poi ti chiedono soltanto il ciclo di Cori. Anche se questo è un video breve, non ti conviene skipparlo. Come al solito, se ancora non l'hai fatto, ti consiglio di iscriverti al canale e di seguire passo passo questa playlist, perché insieme daremo un ordine a tutte queste reazioni. Riprendendo le redini del discorso riguardo la gluconeogenesi, di cui abbiamo trattato nel video precedente, il piruvato, che consideriamo come precursore della sintesi del glucosio, non deriva dalla degradazione del glucosio, ovvero per sintetizzare glucosio non partiamo dal piruvato che abbiamo ottenuto degradando il glucosio, in quanto se ciò fosse vero si verificherebbe un ciclo futile con soltanto una spesa di energia. Il piruvato deriva o da alcuni aminoacidi o dal lattato. Il lattato, abbiamo visto dagli altri video, si forma nel muscolo scheletrico in condizioni anaerobiche che si verificano quando il muscolo è sottoposto a uno sforzo intenso di breve durata. In queste condizioni la quantità di ossigeno non garantisce l'ossidazione completa del piruvato e non garantisce il trasferimento di elettroni dal NADH all'ossigeno con la formazione di NAD+. Se non è chiaro questo, non preoccuparti perché lo approfondiremo bene nei prossimi video. Perciò in queste condizioni l'unico modo che c'è per garantire l'ossidazione del NADH e permettere la prosecuzione della via glicolitica, abbiamo visto anche dagli scorsi video, è quella di ridurre il piruvato in lattato. E questa conversione in condizioni anaerobiche è favorita quando il rapporto tra NAD+ e NADH è piuttosto basso. E per essere basso questo rapporto significa che il membro al denominatore, ovvero il NADH, deve essere in grande quantità. E quindi questo favorisce la reazione di riduzione del piruvato al lattato. Il lattato, quando è formato, viene trasferito al fegato attraverso il sangue. Il fegato presenta un rapporto di NAD+ su NADH più elevato, ovvero presenta più NAD+. Quindi nel fegato viene favorita l'ossidazione del lattato in piruvato, il quale sempre nel fegato viene convertito in glucosio tramite la gluconeogenesi, processo che abbiamo descritto ampiamente nello scorso video. Il glucosio potrà poi avere dei destini diversi: essere immagazzinato nel fegato oppure essere esportato nel sangue e riutilizzato a livello del muscolo. Si forma così un ciclo metabolico che è detto ciclo di Cori, che tramite la circolazione sanguigna lega il fegato e il muscolo. Quindi il glucosio utilizzato nella via glicolitica viene sempre convertito in lattato, allora il lattato viene di nuovo esportato dall'eritrocita all'epatocita, quindi nel fegato, dove può essere utilizzato come precursore per la sintesi del glucosio con la gluconeogenesi. Questo in slide è il bilancio del ciclo di Cori e i vantaggi di questo sono la rigenerazione del NAD+, che fa continuare la glicolisi, la produzione di ATP in loco, cioè nella cellula muscolare, che può essere catalizzata quindi più rapidamente, una forma di autonomia della fibra muscolare nei confronti della concentrazione di ossigeno nel sangue e un'elevata energia contenuta nei legami carbonio-idrogeno del lattato. Per questo, invece di essere espulso dai reni, viene riciclato come glucosio. Lo svantaggio è dato però dal fatto che lo ione lattato è un catabolita tossico per la cellula, perché la sua produzione porta all'acidosi lattica nei muscoli. Questo può diminuire l'efficienza dei sistemi tampone nel sangue e dare un affaticamento fisico, poiché l'aumento dell'acidità nei tessuti inibisce parzialmente le reazioni di energetica muscolare, causando appunto la sensazione di fatica che porta a una riduzione fino alla cessazione dell'attività motoria. La risposta immediata dell'organismo è l'iperventilazione, che fa diminuire l'acidità dell'organismo, provocando però un debito di ossigeno. Questo viene soddisfatto quando tutto il lattato verrà riconvertito in glucosio con la gluconeogenesi nel fegato.
quindi la sintesi del glucosio a partire da molecole che non sono carboidrati. Il lattato segue quindi questo andamento ciclico noto come ciclo di Cori, che prende il nome dai coniugi Cori che lo scoprirono. Non mi sembra niente di così drammatico rispetto al resto. Ti consiglio di continuare a seguire About Biology su questo canale e anche sulla pagina Instagram che troverai dai link in descrizione. Io ti aspetto al prossimo video per continuare lo studio della biochimica.